Alors, du coup, je l'ai acheté maintenant, ça doit faire une semaine, 15 jours. Donc ça fait une semaine que je l'utilise. Une chose que j'apprécie, c'est que, bah, vous voyez, l'intérieur, il n'est pas tout entartré, tout plein de dentifrice. Du coup, voilà, c'est le dernier mode que j'utilise. Par contre, il faut appuyer à chaque fois pour changer le mode. Donc si vous voulez remonter ou quoi, il faut passer par le mode éteint. Voilà. Là, c'est la truffe de mon chien. Voilà. Ensuite, les brosses à dents support qui étaient là. Là où je suis un peu étonnée, en fait, il n'y a pas de brosse à dents en plus. Donc moi, j'ai dû défaire une des brosses à dents qui était là pour avoir lui. D'ailleurs, j'ai mal fait mon affaire parce que certaines brosses à dents ont une protection. Et ça, je ne le savais pas. Moi, celle que j'ai ouverte, eh ben, elle n'en avait pas. Donc, ça devait être celle qui devait être dessus. Là, c'est le chargeur que pour l'instant, je n'ai pas du tout utilisé. Parce que bah, elle fonctionne très bien. Je ne l'ai pas rechargé quand je l'ai eu. Là, je l'utilise depuis. Je ne l'ai jamais rechargé en fait. Il est tout emballé. Et ça, c'est la boîte pour le transport vacances. Alors, c'est vrai que l'intérieur, bah, il fait très plastique en fait. Mais on est sur du plastique dur. Pas du plastique tout mou. Et du coup, c'est vrai que sur le dessus, on a l'impression qu'elle fait un peu fragile. Mais voilà, elle est un peu lourde. Ce que j'aime bien aussi, c'est les petites ouvertures. Pardon. Les petites ouvertures ici, pour que l'eau s'écoule, qui évite qu'il y ait trop de macération, tout ça. L'autre partie que j'apprécie beaucoup sur le produit, c'est au niveau du dentifrice. J'ai vu que la consommation, elle avait vraiment diminué. Parce que bah, j'en mets pas tout le long. J'en mets que au bord. Et je trouve que ma consommation de dentifrice, elle a quand même drôlement diminué. Il y a le poids. C'est super léger. Et c'est agréable. Et avant, j'avais une brosse à dents électrique aussi. Et je trouve ça agréable. Il y a un autre... J'ai lu dans les commentaires, il y a un autre détail. C'est que là, ça... Alors, hop. Et hop. Ça s'encrasse pas. Sur ma brosse électrique classique, c'était toujours en train de s'encrasser. Et là, ça s'encrasse pas. Donc, je trouve ça agréable. Et là aussi, ça s'encrasse pas. Du coup, peut-être parce qu'on le charge moins finalement. Donc, je trouve ça agréable et ça laisse pas trop de dépôts dans la salle de bain. Et un autre détail. Ah oui, les personnes ont estimé qu'au bout d'un mois, la brosse, elle s'usait vraiment. Et j'ai remarqué qu'au départ, quand on l'utilise, parce que ça fait beaucoup de fourmillements entre les dents, la gencive et tout ça, on a tendance à appuyer beaucoup la brosse contre la dent. On a tendance à appuyer beaucoup et du coup, ça écarte vraiment les poils. Alors qu'en fait, il faut vraiment rester au bord, genre juste là, et ça fait son taf. Ça sert à rien d'appuyer en fait. Et je trouve que 2 minutes, ça me donne une impression de ne pas avoir les dents assez propres. Donc moi, je sais que j'utilise la version sensitive. Et après celle-là, alors je ne sais pas si on arrive à voir, parce que ça me fait les sillons interdentaires, les sillons dans les dents. Voilà, j'aime bien. Voilà. Et le point, bah, comme dans beaucoup d'appareils électriques, si vous appuyez un peu, vous restez quelques secondes de plus, bah, ça éteint tout. Et quand vous la rallumez, ça se rallume sur le dernier mode que vous avez utilisé. Voilà. Bah, je suis vraiment contente. Je suis vraiment contente. Et aussi au niveau des têtes de brossage, c'est pratique parce que là, j'en ai pour un peu de temps. Questo è uno spazzolino elettrico della Pro Alpha, una casa tra l'altro che avevo già testato per altri prodotti, sempre per la cura e il benessere del corpo umano. Arriva in una pratica confezione in cartoncino, un bel cartoncino rigido, con 1, 2, 3, 4, 5, 6 testine. Tra l'altro ogni testina ha la sua protezione, quindi anche quando non andiamo a utilizzare sarà ben protetto da questo tappino in plastica trasparente.
Il funzionamento è molto semplice, la struttura, quindi il dispositivo centrale è questo qui, con un unico pulsante d'accensione e spegnimento e il passaggio tra le varie funzionalità. Ha esattamente 5 tipi di massaggi, passando dalla pulizia al massaggio più sensibile, a quello rinfrescante, al massaggio vero e proprio per le gengive, fino a quello che permette di mantenere i denti bianchi usando appunto un prodotto sbiancante. Dispone di una batteria interna di 5000 mAh, viene ricaricato attraverso questa basetta che funge anche da appoggio per il prodotto stesso, appoggiamo così, e arriva quindi con il cavetto USB fornito senza però la spina di alimentazione. Funzionamento molto semplice, basterà inserire la spina, la testina, e premere il pulsantino. Vi assicuro che le vibrazioni sono fortissime in tutti i massaggi e forse solamente in quello sensibile, che è il secondo, che è questo qui, ecco il secondo LED che si illumina. Non si legge nel video, ma vi assicuro che è scritto Sensible. In ogni passaggio è scritto che cosa effettivamente che tipo di massaggio state utilizzando. Questa invece è la spia che indica la batteria di ricarica. Le vibrazioni sono molto forti e anche la pulizia dei denti quindi risulterà assolutamente a fondo. Il tempo di ricarica è di circa 12 ore, che garantisce però un utilizzo quotidiano per circa 2 volte al giorno, 2 minuti per volta, quindi 4-5 minuti al giorno per circa un mese. Però ovviamente se ve lo tenete sulla basetta di ricarica in ricarica, praticamente lo avrete sempre carico, anche se forse è sconsigliabile utilizzarlo e metterlo sempre sotto carica, perché poi la batteria a lungo andare potrebbe risentirne. Il prodotto arriva poi con questa, oltre alla confezione abbiamo questa piccola custodia in plastica rigida che permette appunto di poterlo trasportare quando non lo stiamo utilizzando, in questo senso. Devo dire che è un buon prodotto, ovviamente non è paragonabile a quelli di fascia molto più alta delle note marche, che hanno dei tipi di massaggi un pochino più, come dire, più profondi, hanno la loro applicazione. Questo l'applicazione non ce l'ha, però in sostituzione del classico spazzolino normale sicuramente questo è anche consigliato dai dentisti, perché ha una serie di vibrazioni che permettono una pulizia molto molto più profonda dei denti e per la prevenzione anche della carie. Oggi andrò a recensire uno spazzolino elettrico che devo dire è stata una vera sorpresa. Funziona infatti davvero bene e permette di ottenere un'ottima pulizia dentale al pari di prodotti di marche più blasonate. Si tratta di un dispositivo con tecnologia sonica, come i modelli più recenti, dove le altissime vibrazioni fino a 40.000 permettono di ottenere un'ottima pulizia andando a rimuovere anche il tartaro più difficile. I vantaggi di uno spazzolino elettrico rispetto ad uno tradizionale non finiscono però qua, perché permette anche di ottenere una cura migliore delle gengive e anche una lucidatura della superficie del dente. Il prodotto si presenta molto bene fin da subito, con un ottimo confezionamento elegante e curato, e anche la dotazione di accessori è davvero buona, vista la presenza di 6 testine di ricambio e di una custodia per trasportare lo spazzolino. Nella confezione è presente una piccola basetta di ricarica con un cavo USB da collegare ad un alimentatore che però non è incluso nella scatola. Lo spazzolino ha un bel design con una forma sottile e allungata, ha un tasto di accensione sul manico con il quale è possibile anche scegliere tra le diverse 5 modalità di vibrazione. Il dispositivo è dotato di un timer della durata di 2 minuti, durante i quali ogni 30 secondi smette per un attimo di vibrare. In questo modo si riesce a dedicare lo stesso tempo di pulizia per ogni parte della bocca. Se devo invece trovare un difetto a questo prodotto direi l'impugnatura.
Avrei infatti preferito che ci fosse stata una parte più gommata per avere un miglior grip. Infatti, dopo che le mani si sono bagnate mentre lo si sta usando, la presa diventa un po' scivolosa e meno salda. Ho apprezzato invece che lo spazzolino e la basetta siano molto piccoli e poco ingombranti da tenere anche sul lavandino. Ottima la durata della batteria, che permette di lavare i denti per molti giorni senza doverlo ricaricare. Concludendo, trovo che sia un prodotto molto valido per la pulizia dei denti. Funziona bene e sono soddisfatto dei risultati ottenuti, avendola sempre la sensazione di una bocca ben pulita dopo il suo utilizzo. Nonostante abbia le gengive sensibili, non ho avuto alcun problema nell'usarlo, con lo spazzolino che è risultato delicato e con una buona azione massaggiante. Il prezzo lo trovo giusto per la qualità complessiva del prodotto e spesso si trovano anche degli sconti direttamente nella descrizione. An arrow to the heart. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. And we'll say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. Into the car, on the backseat in the moonlit dark. Wrap me up between your legs and arms. Ooh, I can get enough. You know you could tear me apart. Put me back together and take my heart. I never thought that I could love this hard. Ooh, I can get enough. Ooh, you got me feeling like
고맙습니다.